Zzz, grosso errore ostacolare il mio diritto a fare festa, Alessandra. Ciao! Mai tuffarti se non c'è il pubblico a sostenerti. Forte, eh? Gragas, vecchio mio! Ora sì che è una festa! Ce la puoi fare? Guidato dal ritmo! Da panico! Prima è il buggy di dovere. Poi il buggy di piacere! Sarà meglio fare in fretta! Boom, baby! Niente paura, Nami! Farò girare io i tuoi dischi! Woo! Squatilo! Splash! Pagio, amore e festa eterna, Gragas! Devo andare! Qui, micio micio! Pericolo, in disco! Questo è il mio pezzo! Un ritmo che fa cadere le torri! Che forza la distruzione! Uh! Altro mondo! Altra fermata della superstrada cosmica dell'iperfunk! pensavo che avremmo esplorato le galassie, Tarik! Cos'è successo? Questo buggy non dice buggy-ire! Com'è? Sei divertente! Blitz vola verso la grande lettiera del cielo! Quanto a te, Crank, non so dove andrai! Non posso più fare buggy! Ero soltanto andato a idratarmi! Vai col buggy! Zap! Buggy a terra! Ehi, un favore! Fangastico! Mi sento astronomico! Zack! Ho visto una delle tue esibizioni, Nami! Sei stata irraggiungibile! E non perché sono basso! Regola delle guardie ritmiche numero sei! Se ti piace guastare le feste, con me ti divertirai! Ah-ha! Come un pigiama party con una supernova! Ah-ha! Oh, hai fegato! Mi piace! Lissandra! Hai delle vibrazioni che... Mi prendono malissimo! A terra! Da paura! Schiaccia qui! Ti ho fregato! Io sono una cosa sola col ritmo! E il ritmo è con me! La super strada dell'iperfunk mi porta da nuovi amici interstellari! Lascia in pace me e i miei compagni di buggy! Il tuo brano da pista deve essere un... Twist! Ah-ha-ha! Vedrai che ti piace! Dai! Ah-ha-ha-ha! Ah-ha-ha! Ah-ha-ha-ha! Sento bene! Ritorno a grande richiesta! Vai con Timo! Accipigna! In quanto capitano della guardia ritmica, devo scrivere le linee guida e farle rispettare da tutti! Ah-ha-ha-ha-ha-ha-ha! Ah-ha-ha-ha-ha! Ah-ha-ha-ha! Faccio crollare i muri! Urga! Non è per niente bugalizioso! Regola numero 10! Fate bughi? Responsabilmente! Ci vuole una maimata scioccata con scivolata elettrizzata! No! Si fa così! Ricordate l'ABC! Amici, balli, cacciara! Ha ha ha! Occhi sulla palla da disco! Oh! Mi chiamo Timo, ma i miei soci mi chiamano Boogie-mo perché faccio... Più bughi di tutti! Non fermi il funk! Son qui con i miei bughi! U-Ghi! Sei uno strazio! Ha ha ha! Un altro giorno, un'altra disco inferno! Senti come pompa! Sono sempre stato un disco... Lo... Mi mandi in orbita! U-U-U-U! U-U-U! Balla per me! Balla per me! Ciao, Ne! Dovresti lavorare sui tuoi passi! Ha ha ha! Io metto il disco in discordia! E-E-E-E-E-E-E-U! Ti è venuta la febbre del sabato sera? Ups! Zoom, zoom, zoom! Ha ha ha! Per quel che mi riguarda, chi ha la vibrazione giusta, me gusta! Come un missile! Ha ha ha! Diamo gli una lezione di stile! Mi rovini la presa bene! Tutto può essere una discoteca, con il giusto spirito! U-U-U-U! Ah ha! Ah ha! Che barba la gravità! L'artigiano primordiale in persona, Orn! È sempre un onore, sua ritmosità! Pazzo per il ritmo, sì! Vediamo la merce! Ah! Niente batte esplorare la galassia sul mio Millennium Fangon! Sentite che ritmo! Non ti fermare! Ha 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 ha! Infarno fungoso! Mi sembra di essere a una corsa spaziale, ma allora dov'è il mio sguscio? Sta scoppando! Compagnia! Siete pronti? U-U-U! Tuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttuttutt Fatti un pisolino Ci vuole un abito nuovo Pattino verso Funkylandia Nebuloico Dai, balliamo Oh, uno, due e tre, quattro, cinque Io e la mia squadra facciamo faville Mi fiondo Oh, da che mondo vieni? Oh, la stoffa mi sta da paura Addio, cowboy spaziale Mi hai fatto perdere il ritmo Non mi vedi? Il gem è il più cosmico dei parti intergalattici cosmici Ma io sono in missione Ho un conto da chiudere per Boogie Wonderland Fatti una pausa musicale Io vado Qualcuno si è alzato col piede sbagliato Quello che non balla Regola delle guardie ritmiche numero... Duecento novantanove Alle feste autoinvitarsi con stile Manderò i miei nuovi amici nel grande bagno termale del cielo Capisco che potrebbe sembrare una minaccia Melma mia Chi di funk ferisce, di funk perisce Nananananana Ahahahah Ah! Smelmiamo la gente e inzaccheriamo la galassia! Questo è il Boogie! Diamoci una mossa! Ci si annusa dopo! Cospita, Orn! Non avevo mai steso un dio a suon di bughi! Cosmico! Ovunque vada il ritmo, io lo seguirò! Spacca tutto! Se non raggi la fanghiglia, perdi la guerriglia! Grazie a tutti!